Allora, mi è appena arrivato il seggiolino per la bici e mi manca la staffa per fissarlo e non c'è. Ho cercato in tutti i punti, ma è nella scatola, magari tolta dalla confezione, ma al suo interno non c'era, perciò ahimè dovrò rimandarlo indietro. Non ho ricevuto nella scatola, ho controllato, non c'è niente. Non ho ricevuto la staffa che praticamente si attacca qui e poi va a finire dietro, cioè per attaccarlo alla bici. Come mai? Guardate. Yeah.